Il mio nome è Gioia Curti e vengo da Schiavonea, frazione di Corigliano Rossano, in provincia di Cosenza, in Calabria. Pensi che la musica stia cambiando? Credo che la musica stia cambiando anche nei vari generi, soprattutto anche in Italia. Quali sogno nel cassetto? Allora, io un giorno spero di diventare una cantante perché è la mia passione fin da piccola. Cosa significa Sanremo per me? Allora, Sanremo per me direi è davvero tutto, perché arrivare fin qui è una grande esperienza, anche sulla mia carriera musicale, sulla crescita personale. Quanto tempo impiego nella mia musica? E diciamo che nella mia musica io impiego tanto tempo, anzi nel tempo libero ascolto e canto solamente, per me la musica è tutto. Saluto tutti da Casa Sanremo Livebox.